Stefano, le feste sono allegria, capito? Che cazzo ridi prima? No, ridono una battuta che avevi fatto prima Ah, ma a telecamere è spente, quindi vedete, Babbo Natale è passato Arriva Stefano, siamo per le feste, ci vuole lo spinelto Questo lo abbiamo noi, lo vendiamo noi Perché come si beve? Ora in questo periodo caldo Quindi pensa a quel liquore, o freddo freddo o caldo Come le donne, le donne sono fredde fredde o caldo caldo La Rita per esempio ora, te lo dico dopo a telecamere, paghiamo il spinelto Però, capito? Questo l'ho trovato all'open café Sì, noi lo vendiamo anche come ponche, modello ponche Quindi anche per riscaldarsi, soprattutto in questi periodi Quando si beve bollente ci vuole una scorza di arancia Sì, perché richiama i profumi Quindi, Natale Un regalo Capodanno, bere insieme alla tua donna, amici E perché no? Quando sono finite le feste, sei uscito con un bottino Una befana Ti va bene Guarda, piglia lo spinelto, le avete dato nel passo Pezza, l'ha inventato il toccio Un amico Hai visto la faccia del toccio? Sì Vieni con me a vedere Ecco qui, se ne è messo mezzo solo del tocci Perché tutto costava troppo E loro praticamente sono Hanno questo, lo vedete, dentro la galleria Sette Ponti Vedete questa bandiera col tocci Dentro chiedete di Stefano Se siete belle Sì, bravo Se siete brutte Non chiedete nessuno Non chiedete nessuno Tu sei sposato? Sposato, sì E che cazzo ridi? Piedi tu la bella da tua moglie A me piace però, dai Mi ha detto che ti unge? Eh, lo so Fagli gli auguri Tanti auguri a tutti E buon Natale Michela Se lo vuoi lasciare Digli almeno Perché Cantava Michele questa, lo sapevi? Non me la ricordo E di che anno sei? 69 Mella annata ragazzi Quanto ti invidio Grazie a tutti